TATTINATA SMORTA Non c'è nessun problema, Zoe Torna presto l'allegria facendo una cacciomanzia TATTINATA Spuntino formaggioso Wow, zio, crocasnac al groviero, i miei preferiti! Oh, beh, la mia pancia è prontissima per fare colazione Parliamone con una ciambella nell'estofo Formaggio! Oh, ciao, Gigi, che coincidenza incontrarti qui Ne vuoi un po'? Gnamosissimo, Tuaila, ti ringrazio La mia torre di formaggio è formaggistica Adesso aggiungo ancora un altro strato E avrò creato un capolavoro incredibilmente delizioso di super squisitezza Oh, stai attento, Gigi, quella torre di formaggio sembra un po' travallante È soltanto uno spuntino E se alla fine cadrà, lo farà di certo nel mio stomaco Gigi, Gigi? Questa super cacciotta è un po' asciutta, ma ne ho viste di peggio È stato lui! Ma cosa? Battaglia di Gigi, boob! Ok, ok, ok Il mio gelato sarà superissimo Con caramelle, stracciatella e anche pistacchio Wow, il pistacchio! Wow, il pistacchio!